Ennio, girati Ennio a testa Ennio Ennio è andato in colonia A parte che io non ci arrivo mai nella vita come cazzo Ragazzi, ma dove siete buttati? Ma dai, torna indietro All'alto Ma non c'è una cazzo di zipline qua No, Carlos, non morire Questa rimane, merda Questa è un guato, salta Grazie per la visione! Sei dov'è me? Sono qui. Sì. Carros. Pensavo che eri qua, invece. Sì. Mi sparano. Ragazzi, mi sparano. Mi sparano, ragazzi. Mi sparano, ragazzi. Mi sparano. Mi sparano, ragazzi. È pesante. Carica. Sì. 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 è un'emperbante che ve corretto prima che diventi epico corretto Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.